Fronte comune di Legambiente, WWF, Italia Nostra Veneto contro il consumo di suolo. E con questo appello stiamo cercando di porre all'attenzione sia pubblica che del Consiglio della Regione del Veneto il problema del consumo di suolo, che in questa regione è fuori misura, è la seconda regione in Italia per consumo di suolo. Consumo di suolo che negli ultimi anni in Veneto, fanno sapere le associazioni, è aumentato nonostante nel 2017 la Regione, per adeguarsi alle direttive europee, abbia provveduto ad approvare una legge espressamente finalizzata alla sua riduzione. Una legge, commentano, che dati alla mano ha fallito nella sostanza. Non solo parole ma anche fatti, le tre associazioni ambientaliste chiamano anche la società civile al loro fianco per diffondere consapevolezza e conoscenza sull'attuale situazione nella regione. Ci rivolgiamo anche ovviamente alla politica, che deve essere capace, con coraggio e coerenza, di modificare la normativa che presto verrà discussa dal Consiglio regionale per accoppiare la realtà e quindi i dati reali di un consumo di suolo esasperato nella regione con la narrazione che fino ad oggi purtroppo è stata fatta in maniera ideologica e distorta. La richiesta è dunque quella di arrivare alla cancellazione di ogni deroga prevista dalla legge Consumo Zero, passando dalla definizione di politiche attive e finanziamenti che permettano non solo di arrestare il consumo di suolo, ma anche di raggiungere gli obiettivi di ripristino di almeno il 30% degli ecosistemi degradati, come indicato nella legge sul ripristino della natura in fase di ratifica finale al Parlamento europeo. Riteniamo che sia importante avviare una battaglia, un impegno per far conoscere il valore del suolo e per ottenere dall'amministrazione regionale la riduzione del suo consumo